motore, azione! Le recensioni cinematografiche del Ganzino. Che film c'è oggi al cinema? Un altro Ferragosto di Paolo Virzì, film di genere commedia drammatica che dura circa 2 ore. Dici qualcosa sulla storia di questo film? Un sequel ben aggiornato. Molino e Mazzalupi con le rispettive famiglie sono di nuovo a Ventotene dopo quasi 30 anni. Molino però è gravemente malato, mentre la figlia dei Mazzalupi si sposerà proprio a Ventotene, che sarà invasa da personaggi famosi del mondo della politica e non. Cosa c'è di bello e meno bello? Paolo Virzì torna al cinema con il genere a lui adatto e di cui è sicuramente un maestro specialista, quello della commedia drammatica fatta di dialoghi che riescono a coinvolgere lo spettatore. Anche qui, come nel precedente, i personaggi riappaiono, incarnando un'Italia divisa politicamente, dove la stessa Italia e la stessa storia non sembrano essere cresciuti più di tanto. Un piccolo specchio in cui, anche per l'argomento, lo spettatore riuscirà ad esserne catturato. Un sequel che fa, con vari flashback, tanti riferimenti al primo film e di cui si avverte la nostalgia di un passato che non tornerà e che, come in ogni cosa, o quasi, tutto cambia per poi alla fine restare tutto com'era, anche se sotto altra forma. Del vecchio cast mancano il defunto Ennio Fantastichini e fra le new entry un ottimo Christian De Sica che dà più vitalità al film che è già vivo di per sé. Il resto del cast, Silvio Orlando, Laura Morante e Sabrina Ferilli, è perfetto. Il film non è niente che non va. Quello che non va è l'interruzione sul più bello che usano fare al The Screen Cinemas di Milazzo, dove l'ho visto, con pubblicità stimolante di popcorn che così non ti fa gustare il film al suo meglio. Purtroppo questa è la mentalità e l'idiozia che fanno regredire la modernità. È uno schifo in tutto e per tutto. E anche questa volta il calice amaro dell'interruzione è stato fatto. Quindi, in conclusione, si può andare a vedere? Senza ombra di dubbio, sì. Perfetto più del primo, questo film è senz'altro stupendo.